Volevo proprio garantire questo, che ogni giorno io sarò fuori dalla mattina alla sera con la polizia locale. La mia priorità oggi è proprio la sicurezza reale, e devo dire che le forze dell'ordine stanno facendo un grandissimo lavoro e percepita, e per migliorare la percezione di sicurezza sono disposto anche fisicamente a mettermi a disposizione per la comunità. Realtà o percezione è un impegno ufficiale quello del primo cittadino di Treviso Mario Conte, pronto a scendere letteralmente in strada ogni giorno accanto alle donne e agli uomini della polizia locale. Nelle scorse ore il primo vero pattugliamento con dei ragazzi che sono stati avvicinati dallo stesso sindaco e che poi sono stati identificati e controllati dagli agenti che peraltro hanno mostrato a Conte i movimenti di qualche solito noto nei vari quadranti della città. Utilizzeremo tutti gli strumenti a disposizione e gli renderemo la vita impossibile. Il messaggio del sindaco, che sembra preannunciare una stagione di tolleranza zero, anzi doppio zero, come amava spesso ripetere Giancarlo Gentilini. È un volto noto il diciottenne, ora sottoposto a obbligo di dimora, che nei giorni scorsi ha sferrato un pugno in pieno volto a un agente del comando di via Castello d'Amore, intervenuto per sedare una lite in lungo Sile Mattei. Ma l'allerta sicurezza è generale e riguarda la Marca intera, nel mirino di più bande di ladri. Colpi si sono registrati nelle ultime sere a Biancadere, Frontolo, Barbisano di Pieve di Soligo, una scia delinquenziale che ha riportato in auge la proposta di ronde da parte di cittadini come a Roncade. È comprensibile che possano esserci anche una voglia di farsi giustizia da soli. È altrettanto vero che noi, rappresentanti delle istituzioni, dobbiamo chiedere ai cittadini di fidarsi, di collaborare con le istituzioni, ma di non agire in prima persona. Non farsi giustizia da sé, il messaggio di Conte, anche come presidente dei sindaci del Veneto. Ci sono degli strumenti molto efficaci come il controllo di vicinato, quindi dei gruppi WhatsApp dove si possono condividere le informazioni e le segnalazioni, ma agire fisicamente in prima persona senza il supporto delle istituzioni non è certamente la strada corretta. Chiedo ai cittadini di utilizzare i canali ufficiali.